Mai ostacolare, Renata Glask. Ho finanziato le tue pistole, Samira. Quelle armi mi appartengono. Con questo farò una vera fortuna. Il denaro canta. Zone merita molto di più. Che stiano con me o contro di me, non importa. Vengono tutti dalla mia parte, prima o poi. Non farmelo chiedere ancora. Essere poveri è costoso. Ai ricchi, le cose vengono semplicemente date. Più di trent'anni fa c'è stato l'omicidio di due alchimisti, Camille. Ricordi? Prova il tuo valore! Ah, il prezzo del progresso! Fuori dai piedi! Ben fatto, cagnolino! Dov'eri quando c'era bisogno di te, Gianna? Muori per me! La competizione è per i deboli. Io domino! Per i più bisognosi. Respiri profondi! Io sono generosa. Trovati un lavoro. È solo una pozione di salute. Quanto costerà? Diecimila unità d'oro? Ti manderò il conto. Il sangue costa molto caro. Per fortuna sono ricca. I miei genitori offrivano cure senza chiedere nulla. Infatti non avevamo nulla. Gentili, ma sciocchi. Non sprechiamo il mio tempo, ok? È rare e umano. Il mio nuovo prodotto! Il duro lavoro si ricompensa da solo. No, servono i soldi. Addosso! La differenza tra medicina e veleni è il dosaggio. Lascia che te lo dimostri. Ah, bene. È una spesa in meno a cui pensare. Sai che cosa fare? Il progresso ha un prezzo che gli altri rifiutano di pagare. Bene, è ora di far piangere il mio commercialista. Un giorno sarai tu a fare qualcosa per me. Non mi servi più. Non pensare. Agisci. Io guadagno. Tu perdi. Un tempo avevo dei rivali. Ora ho dei partner commerciali. Su, finisci il lavoro. Il lavoro non finisce mai. E io amo il mio lavoro. Anni di investimenti su Zone hanno fruttato a dovere. I miei genitori sarebbero orgogliosi. Non c'è di che. Quella è una macchia? Ora mi servirà un abito nuovo. Non condono i debiti. E non li dimentico mai. Mi aspetto di vedere dei progressi al mio ritorno. Il progresso! Nessuno ha mai pensato di investire nel Chemtech prima di me. La famiglia non mi ha dato altro che un nome. Oggi vale milioni. Questo è un ordine! Piltover pagherà per ciò che mi ha fatto. Con tutte le tue qualità, Jinx, stai sprecando tempo e talento. Gli amici tienili stretti, ma i nemici di più. Fatti da parte, verme! Canta le tue storielle sull'unità finché puoi, traditrice. Ho svenduto i respiratori per la lealtà di Zone. Quei dividendi sono inestimabili. Potrò finalmente rivederli. Farò in modo che dimentichino questo passo falso. Soffoca! Piltover non merita i cancelli del sole. La lealtà è ricompensata. Come stanno i tuoi genitori, ecco? Permettimi di aiutarli. Il potere è in vendita, proprio come la fedeltà. I ricchi scrivono le leggi applicate dai governi. Morte e sofferenza! Che spreco di tempo! Mi fai pena? Ricorda chi era al tuo fianco nell'ora più buia. Chemtech di qualità. Un tempo morivo di fame nel Samp. Era una piccola nullità. Guardami ora. L'ambizione non è cupidigia. Offro alle persone due opzioni. Fare ciò che voglio o fare ciò che voglio con le cattive. Ne hai di coraggio per opporti a me. Sono occupata. Ah! Adoro questo braccio. Un taglio al personale. C'è un motivo se controllo ogni cosa. Il mio drone è una delle tante pedine in gioco. Gli altri baroni chimici temono il mio potere. Com'è giusto che sia. Con il giusto incentivo passerai dalla mia parte. Una donazione benefica. Eri una pedina sacrificabile. Mi dispiace. Spero che questo drone sia indistruttibile. O qualcuno perderà il posto. L'extech non ti salverà. Tutto a un prezzo. Chiedo solo la tua fedeltà. Chi controlla i cancelli del sole. Controlla il mondo. Non ho alcun rimpianto. A differenza di qualcuno. Gli imperi non poggiano sui. Basta così. Inutile, miserabile. Feccia! Soffocherò la vostra città. E mi godrò la vostra morte. Piltoveriani. Non sai chi sono? Lo scoprirai molto presto. Ah! La parte che preferisco. Il test dei prodotti. Puoi abbaiare e mordermi quanto vuoi, Vee. Sarai sempre un docile cagnolino. Questa sì che è sinergia. I soldi non comprano la felicità? Solo chi nasce ricco può pensarlo davvero. Non dobbiamo essere nemici. Lascia che ti convinca. Prova a farlo con l'extech. Insieme avremmo potuto fare grandi cose, Singed. Peccato. La frase farò uccidere coloro che ami funziona meglio di una pistola. Chi ha detto che nel Chemtech non c'è bellezza? Dirai ai miei genitori che li amo, vero? Non ho bisogno di sporcarmi le mani. Però amo farlo. Dimentichi con quali soldi sei diventato ciò che sei, Victor. Racconta al mondo la generosità di Renata Glask. Squatiamo il mercato! Un buon investimento. Fagliela pagare! Perché sei sempre così seccante? Il lavoro deve essere fatto anche quando il capo non è in fabbrica. Ah! Lavori per me adesso! Sei in debito! Molti baroni chimici sono solo dei falliti leccapiedi. Zone non è inferiore a Piltover, nonostante le apparenze. Zeri. Forse se i miei genitori fossero sopravvissuti sarei stata come te. Povera e debole. Non rovinarmi il vestito! Bene, ho delle aziende da comprare e una città da schiacciare. Muoviamoci! No, non morirò prima della caduta di Piltover. Yeah! Ho detto salta! Devono ringraziarmi. È il momento di riscuotere i debiti. Sono solo affari. Respira pieni polmoni. Non meriti nulla di buono. È ora di assumere il controllo. Via! Ora! Se non lavori per me, lavori contro di me. C'è degli scarti a chi ha fame e ti ringrazierà per il banchetto. Piltover è avvolta dai profumi, mentre Zohun fatica a respirare. I Piltovini alla moda hanno almeno un mio prodotto. Quanta fiducia! Quanta ingenuità! Quassù l'aria è molto più rarefatta. Amo le acquisizioni ostili. Dammi soddisfazione. Piltover sarà mia, Swain. Non di Noxus. Oh, mi piace! Vattene. Prega per un po' di senso dell'umorismo. Yeah! Ecco perché i miei prodotti sono i migliori. Adoro la mia città. Ma se dovessi bruciare Zohun per affumicare Piltover, beh...